Ciao, facciamo un esercizio di ritmo, quindi appunto chitarra ritmica e noi ci esercitiamo sul ritmo. Ci servirà una canzone semplice con pochi accordi, ci esercitiamo proprio la mano destra, la mano sinistra su questi accordi aperti, facili, e la mano destra per battere il tempo e andare a tempo ritmicamente. Ci servirà un Do maggiore che facciamo con indice medio e anulare partendo dal basso alla seconda, alla quarta e alla quinta corda del primo, secondo e terzo tasto, quindi tutti a salire. Do maggiore. Poi ci servirà un Sol maggiore che facciamo con indice medio e anulare al secondo, terzo e terzo tasto partendo dall'alto della seconda, prima e sesta corda. Sol maggiore. Poi servirà un Fa maggiore con un bel barret al primo tasto, poi il medio, secondo tasto partendo dall'alto della quarta corda, anulare e mignolo, terzo tasto della seconda e terza corda. la minore. E facciamo dal Do come eravamo prima, lasciamo l'indice al primo tasto della seconda corda dal basso, spostiamo medio e anulare al secondo tasto della terza e quarta corda, La minore. prendiamo il ritmo, partiamo dal Do, un plettro 0,60, meglio vedete grigio, la, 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 do, sol, un, due, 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 un Do, Sol, Fa, accordo pulito, non devono esserci corde che suonano male, Do, più avanti useremo il La minore, cosa bella di questi accordi possiamo suonare tutte le corde tranquillamente. La canzone inizia con il Do, c'è un piccolo riff iniziale vocale, quindi Do, Sol, Fa, Do, accordi semplicissimi. Se dovete scrivere un pezzo d'accordi semplici, la cosa migliore, un bel giro che va avanti da solo, Do, Sol, Fa, Do. Un, due, un, due, sull'uno si può flettare più per fare Ta e poi la seconda flettrata più morbida. Sol, Fa, Do, Sol, Fa, Do. E poi inizia il testo, Su, sempre Do, Su, quindi mantiene il ritmo, quindi le plettrate solo verso il basso. Gomito sta fermo, tutto lavoro di polso, Do, Sognare di prendere Sol, Fa, una moto e via, Do, Girare, Do, per l'Europa Sol, il mondo fa, casa tua, Do, un traghetto, Do, sempre lo stesso, Sol, Fa, di qualche anno fa, Do, Do, ma lo spirito, Sol, questo fa, bagna a bancio in Normandia, Do. Ora siamo a fare un fine frase, che fa sentire che cambia un po', no? Infatti qui cambia. Utiliziamo anche un Mi minore, che facciamo con l'indice e il medio, secondo tasto della seconda e terza corda dall'alto. Arrivare, Mi minore, l'Inghilterra, La, Minore, Fa, Do, Mi minore, la minore, eccolo Fa, come Do, Sol. Quindi qui la plettrata, doppia, il plettro sia verso il basso che verso l'alto. Il plettro accarezza sempre le corde. Poi seconda strofa, tornare, e qui si può riprendere con la prima plettrata, quella singola. Da, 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 tornare giù, una nuova avventura. Mi do, Sol, Fa, nuovi amici da raccontare. Mi do, la città, do, per la carca, Sol, sol, una forte. Fa, da, scalare, do, sognare, do, dipendere, Sol, fa, la motore via, do, do, girare, Sol, l'Europa. Fa, il mondo è la tua, do, doppia, perché cambia, inizia il tornello. Fa, tutto, mi, minore, gira, la minore, fa, solo un punto per morire, mani, do, lo cerchi, mi minore, bel gianno, la minore, fa, la metà, mani, gianno, do. Ora, ci sta bene, facendo una canzone chitarra e voce, sempre dare un'interruzione, ad esempio fare un'interruzione cantando, quindi mantenendo il giro, però ricantando il motivo con la voce. Quindi do. Si può fare anche doppio, il battito col plettrata. Sol, fa, do, si può aprire l'indice. Sol, fa, do, Sol, fa, do, Sol, fa, Poi si può riprendere Quindi riprende la prima strofa Sol, fa, do, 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 So, fa, do, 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 di qualche anno fa, do, che spirito sono questo, fa, bagna, mania, do, e sognare, mi minore, qui stiamo arrivando alla fine, quindi rallenta, mi minore, sognare, dipende, la minore, una fa, no, due, via, do, mi minore, mi innamoro sempre, la minore, di questa fa, vita mia, do, sol, do, e può finire qua, con questo rallentamento finale, oppure si può anche rifare un giro anche, canticchiando con la voce, e anche fare due strofe canticchiando, poi riprendere con altre due strofe, quelle parole, e poi ribattere magari il motivo conclusivo, mi minore, sognare, dipende, la minore, fa, una notte via, do, mi, mi minore, mi innamoro sempre, la minore, di questa fa, vita mia, sol, e finisce con il do col cui era iniziato. La canzone si chiama Puntofermo, se volete sentire vi lascio il link sotto in descrizione, quella pubblicata, e spero vi è stato utile, se è un esercizio naturalmente troppo semplice per voi, non tenetene conto. Grazie, ciao.